andiamo va ti sicuro sentiero del gran burrone hai perso il cinghietto ti guarda in giro è lì non ce l'hai staccato al braccio niente la tua basta non viene via più sarà in giro attaccato a qualche parte ti è venuto qua a mano? se è nero sicuro ricordiamoci la prossima volta vedrai che lo trovi qua che la volpida lo porta in giro demo andiamo Andrea è improbabile tanto lo becchiamo la prossima volta che facciamo il giro no ma sai quante volte è capitato quello come altre cose fidati andiamo andiamo